Ci sono due studi che hanno portato all'approvazione di acalabrutinib per la leucemia linfatica cronica. Si tratta dello studio ELEVATE-TN e la SEND, di cui abbiamo visto per entrambi l'aggiornamento all'EHA recentemente a Vienna. 5 anni di follow-up per l'ELEVATE-TN, studio in prima linea, pazienti con leucemia linfatica cronica, anziani o con comorbidità, nel quale i pazienti erano randomizzati a acalabrutinib più o meno l'anticorpo monoclonale anti-CD20 obinutuzumab rispetto al braccio di controllo colorambucil più obinutuzumab. 5 anni di follow-up, come ho detto, i dati continuano a essere estremamente positivi in termini di sopravvivenza libera da progressione, con quasi 3/4 dei pazienti che con acalabrutinib non sono ancora progrediti. Estremamente interessante perché un altro 10-12% di pazienti non progredisce quando il farmaco acalabrutinib è associato a obinutuzumab, all'anticorpo anti-CD20, quindi fino all'84% a 5 anni, quindi un numero estremamente rilevante. Non ci sono differenze a livello di sopravvivenza globale, per il semplice fatto che i pazienti che ricadevano sotto colorambucil più obinutuzumab potevano essere trattati con acalabrutinib. Si vede un trend anche nella sopravvivenza globale nell'associazione tra acalabrutinib più obinutuzumab. Dal punto di vista della safety vengono ancora confermati anche a 5 anni l'estrema ottima tollerabilità del farmaco, e quindi gli effetti collaterali più rilevanti continuano a essere nausea o mal di testa, ma di grado 1 o 2 nella stragrande maggior parte dei pazienti. Lo studio ASCEND invece è uno studio nei pazienti ricaduti refrattari con leucemia linfatica cronica, nel quale acalabrutinib in monoterapia veniva paragonato a una scelta del medico tra bendamustina più rituximab o idelalisi più rituximab. Abbiamo visto l'aggiornamento a 4 anni, che continua a mostrare anche qua ottimi risultati. Circa 2/3 dei pazienti non è ancora progredita a distanza di 4 anni al trattamento. Profilo di tossicità anche ottimo nella ricaduta e refrattari, a confermare la ottima tollerabilità del farmaco in genere.